Con numero 5, Cheryl D'Avorto. Con numero 6, Kiwi e Gabri. Con numero 7, Giorgio Piutti. Con numero 3, Cinzalini. Con numero 9, Mirko De Luca. Con 10, Luca Vitani. Con 11, Joe Thomas. Con 13, Valeria Munozzi. Con numero 15, David Stefano. Con numero 18, Luca Nechtaner. Con numero 3, Alessandro Binelli. Con numero 4, Alessandro Binelli. Con numero 4, Alessandro Binelli. Forza giugale, vincere, vincere, vincere Forza giugale, vincere, vincere, vincere Forza giugale, vincere, vincere